Abissi acquatici, ma dai! Abissi desertici! Sia in Mario che in Donkey i livelli... Quelli acquatici proprio io li odio. E' perchè c'è i movimenti impossibili. Non si capisce niente. Ma poi perchè sono tutti da esplorare e non trovi mai un cacchio. E no, più che altro è anche perchè è difficile esplorarli. Guarda che diventa buio. Ti si illumina la barba. Ma sai cosa si possono ammazzare? Eh no. Però magari con i bastoni si. Che c'è sta roba? Un cervello? Lì piace lampadina. Oh, che repente. Posso ammazzare? Fulminato. Bravo. Ho trovato la K. Aspetta nonno che ciopi. Te l'ho detto. Però ho preso la letta almeno lui. Ho capito ma c'ero io che tornavo... Ma che cacchio? Ma come si fa? Ah magari... Permesso. Che è successo? Oddio. Ah c'era un casco, aspetta. E' quello delle... Della fonte di vita. Aiuto. Ma quante vite perdiamo qua? Te le perdi. Eh ma sentia che ti sei buttato anche per prendere la letta. Eh però io almeno ho preso la letta. Eh vabbè ma le perdiamo comunque qua. Aiuto. No. Posizioni di merda nonno. Oh, grazie eh. Grazie amica. Era solo un casco di banana eh? Si. Ah. Eh sto morendo. Fac. Ciao. Oddio. Ma viene verso di me? Non credo. Ok. Vieni qua a sinistra. Qua c'è la via. Non so perché ma lo rincontreremo quel robo. Dici. Oh, sta... Sta... Sto presentimento. Oh vuoi che non ci mettano tipo... Cosa... Che cosa... Vuoi che non ci mettono un... Un livello tipo di inseguimento? Beh per forza. C'è sempre. Che palle quei cosi. Torno a prendermi... Da bere. Cos... Bevo l'aria. Nonno. Sopra sopra. Nonno mobba. C'è una mosca gigante. C'è sotto una mosca a girarmi attorno. Vai nonno bevi. Bevo aria. Uè. Uno spaccatuto. Ah. Uno su nove. Sì. Vai tranquillo. Li troviamo tutti. Li troviamo tutti. Aspetta. Dietro. Dov'è? Non c'era qualcosa? No merda. Dietro a sinistra. No no no. Sono andato solo a perder la vita. Non morire. Come fai a ammazzare quelli che vuoi? Col pastoglio. Ah grazie te puoi. What? No non c'è niente. Non c'è niente. Tranquillo. Non c'è niente. Ah. C'è niente. Yeah. Ah me ha. Non riesce dalle... Devi... Ah aspetta aspetta. Ah bisogna prendere il piccolo lì. Vieni picciotto vieni. Picciotto. Vieni a cà Diretto, non lo vuole, non sa neanche dove porta quel rov Lui ci va Andiamo nonno Stavo a prendere 2 su 9 Eccoli Le cose sono 8 livello dura 6 giorni Oh abbiamo saltato dei pezzi di puzzle Oh aspettami nonno Grazie Ah quelle cose non ci sono sempre Cioè? Questi qua compaiono Eh etericamente Con la luce Con la luce, con la luce van via Guarda che aveva luci marini dietro Qua E se le tue supposizioni nonno Aia Grazie Uh Aspetta, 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 aspetta Aspetta, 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 aspetta Ci ha un po' tutto Là c'è un po' tutto Là c'è un coso appeso Devo bere Devo bere Puzzle, puzzle Devo bere Devo bere Devo bere Devo bere Vabbè Prendi tutto Prendi il coso lì Ah no è il... Brutto Uh cos'è sta roba Cos'è? Che tasto è? Devo roteare Oh mio dio Ah è tipo battere Cioè se te stai fermo è come se battessi per terra Aspetta Dove vai? Eh qua è bloccato Eh batti Eh bravo Devi star fermo Cioè te non ti muovi e scu... è praticamente come se scuotessi Sì sì Ho c'ho... ho c'ho... ho c'ho controlla Ti illuminano tutto il coso... Eh me... Arrivo nonno aspettami Merda Aspetta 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 Controlla sotto e sopra Cioè io controllo sopra e te controllo sotto Uh quello lì è entrato un po' dentro No è entrato di là nella sua cosa Uh Beh vai Sto guardando su Giù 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 Qua Non c'è la roba da spaccare No C'è la morte però Oh c'è che muore anche te Bravo no no c'è l'enne c'è l'enne La Via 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 Questo non dobbiamo prenderle tutte no? Assolutamente Ma in realtà forse sono un po' troppo ovvie E invece? Il nonno L'intuito ogni tanto va Ah poi tu lo metti di merda Qualcosa non si può girare Ah no Bisogna girare da qua Uh No Via nonno vieni Aspetterò sott'acqua Ciao maiale Tipo la mosca nell'occhio Vai Vaffanculo Ci penso io nonno Uh stiamo trovando un sacco di pezzi Eh E guarda Sono anche 9 David Aspettami nonno Nonno Vai nonno Nonno Oddio muore questo Oh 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 Questo qua? No non c'entra il mio Questo qua? Aspettami Sei su 9 incredibile Cioè se riusciamo a fare il livello da 9 pezzi di puzzle abbiamo vinto il gioco Ah si? Si Wow E qua? Aaaah Wow Grazie Facciamo il giro con loro però Grazie amici Facciamo il giro con loro Facciamo il giro con loro Non si sa Ok no Forse non è di qua Aspetta Bevi Bevi l'aria Wuhuuu Notatore provetto Oh Nooo Addio No nonno Sono vivo Sii Aspetterò Devo bere Vai nonno bevi Non c'era niente sopra? No Ho fatto il giro con i pesci Oh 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 Oddio ho preso un colpo Corri Pesta lì nonno Leggi Aspetta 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 Ahia Eh? Cosa trova? Il donkey Però mi sa che Sai che quando giri Oh bello questo nuovo Non lo faremo mai Mi sa che quando rotei Consuma più Più aria Più Lollo che rotea Eh probabile Sette su nove Vabbè niente Ma non ho perso lo Stai incazzato I pauli non più i nemici Eh dai C'è manca due Sette su nove Già se ne abbiamo trovati Sette Non so Sette è culo Vai ne trovare due Ah Saranno super nascosti Eh vabbè Vai azzurre Con mezz'ora eh Dai Siamo sgommando proprio Sgommando Che dobbiamo Poi dobbiamo andare da cosa eh Tentacoli tenaci Ok qua c'è coso Otto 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 Tipo il polpone Te lo ricordi? Si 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 C'è sicuro c'è lui Oppure c'è Il cugino Il bel papà Nove La la Eh Quella ruota lì Mi sospettisce E' un timone Guarda sta lì Guarda sta lì Si è mosso Sta avendo le visioni il nonno Si si Eh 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 Nonno vuole andare giù Il nonno aspetta E ride Il nonno è pazzo Uuuuuh Fuck E che funziona? Aiuto Bisogna andare via quando quando va via Ah no? Io lo ho preso qua Fuck Che difficile oh Cosa manca? Quella la No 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 Nooo Non ci credo Nooo Ma io pensavo di averla presa Guarda che schifo 99 banane Ma muori Ti vuoi tornare dentro? No No Lo sparo da fuoco E' tipo il vecchio che viene buttato via dallo strip club Ah Andiamia no Ti ho divertito troppo E non è Uuuuui Aia Uuuuuh Aspetta Dove vuoi fare? Niente no Non vuole morire Mi stavo grattando la schiena sulla scoglia Oh ciocio che ho sentito un'esplosione Uuuuuh Uuuuuh Oh cosa che mi ha fatto male qua? Eh ci sono le esplosioni Vai sotto Oh ciocio No nooo Ah Nulla più che una mina Bravo nonno Prendilo però Esplosioni Non gli esplosi Uuuuuh La banana Prendila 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 Che cacchio ho preso tutto così Ma esplode roba Eh le mine Uuuuuh Cos'è? Ma che problemi? No no Ah maledetto Pestali nonno Vendicami Vuota nonno Vuota Aspetta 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 nonno aspetta Per me quei cosi vanno distrutti Fai arrivare una mina qua? Non capisco cosa mi prende Le mine sono C'è l'esplosione delle mine Eh? Fa tipo La cosa d'aria dai La Ah si? Qua No C'è sempre che vuoi creare un po' il cacchio Sto maielina di merda Per me sti cosi vanno fatte esplodere Pensi che esplode qua ancora Eh Lui crollà tutto Però bisogna andare su È ovvio Come no? È ovvio Ma qua è crollato il porco spino Io verrei se fossi in te Oh si Se adesso lo ci arrivi Oh c'ho nonno Qua sotto No Oh cacchio Un colpo Salve Rivivimi Che burlo Oh cacchio Sali nonno Oh la nonno Eh cosa? Te sei tornato in vita per morire Per morire Si Ok Nonno devi sopravvivere Nonno Vai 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 Devi Aiuto nonno Sali nonno sali sali veloce nonno Vai nonno Oddio se No Oddio muore Muore negato il nonno Vola nonno vola Vola Cosa sta succedendo? Il nonno vola Nooo Il nonno è morto malissimo Game over Eh si Siamo di nuovo noi Nooo Il nonno vola Il nonno vola Nel cielo Si si Insegna gli angeli a volare A bastonare E a lanciare dentiere Esatto Non abbandonare come ha fatto papà Cos Si scoprono Nonno sono morto Non ho tempo per i coglioni Ma cacchio Andiamo nonno Ma sei scemo? Sono morto prima io così Ah ma non sei morto perché non ti mancava l'aria? Eh no Nooo Ero nel birillo lì Cosa? Ero nel birillo No no non stiamo giocando a bowling Vieni pronto Eh figlio Ma fa culo Ero morto solo io Nooo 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 Guardalo come ti scruta Vale Zoppo Il nonno è stato schiappeggiato Non è che dovremmo comprare delle vite da funky Eh forse si Perché se sennò andiamo avanti così Se perdiamo con 36 vite però Sto in cagare Non piovra Aspettami nonno Nonno Lo so qua come funziona Ho capito Oh oh Eccovi grazie Mi è incastrato il nonno Ohoo Guardalo Don Taci Tu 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 Guarda come mi cerca Io bisogna d'aria Voglio bere Ooooo Nonno cerca il grappino Quella è la mia parte Guarda come completano tutto così Coordinati Sì sì, cioè tipo, andavano così A delfino Se la ballano Occio Occio Oppa là, oppa là Aspetta, aspetta Vieni qua Banane Lamponi No E No C'è esplode un maiale Sì, sopra Fatta la coppetta Oh no, di nuovo tu Vai Uuuu Quella è lato malissimo La G, no, no Bravo figliuolo Sono tuo cugino in realtà Non mi hai fatto prendere l'aria Bisogna correre Bisogna correre Non so dove sto andando Come ho fatto che sto in vivo io Ecco infatti, vedi Che puoi più neanche a dirlo Io non avevo neanche l'aria Quindi sarei morto Io non sapevo dove stavo andando Io tipo stavo spingendo in su Ma non sapevo dove andavo Liberati nonno Ah, sei già libero? No, sono libero dalla vita adesso Ah, fa culo Ti seguo nonno Voglio fare come te Grande voglio diventare come te Vecchio Vecchio Nonno mazzo Ma il nonno Il nonno Aspettami nonno Il nonno Aspettami nonno Il nonno Aspetta Il nonno Sì Ho ciò che arriva il buio pestoso Il nonno Vuota in mezzo ai cosi Alle palle Mortatore delle palle C'era un qualcosa Nonno Non c'era niente C'era solo la morte Ho ciò che si restringe il campo Beh, si può riprendere qualcosa che hai visto No, no, in realtà era un cacchio Ah, ok Ma affanculo Non mi hai preso Arbitro Arbitro non è palla Io vivo per te nonno Aspettami però Aspettami nonno No, no Pezzi di merda Ma mi stai facendo sparcare vite di continuo Il nonno vola Il nonno vola Il nonno vola Il nonno vola Non esplode Che cacchio Pimbole Che cacchio ha un boss Cosa vuoi fare? Cosa vuoi far lì? Eh, intanto potevi aspettarmi Qua cosa bisogna fare? Ah, bisogna spaccare tutte queste cose Perché sono partito io? Perché ho sparato io A caso? Non potevi partire te Il nonno è rimasto dietro La O La O Dove era la O? Non so È sicuro in mezzo dove ti insegue lui Ah, per forza Anche due pezzi di puzzle Uguale Che saranno sicuramente lì Uguale È troppo Ci sarà un'entrata segreta da qualche parte Importante andare da Funky No, in realtà siamo già andati Quindi non ci interessa Bia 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 Grazie a tutti.